2 Corinthians chapter 6, verses 14 to 18. 2 Corinzi, capitolo 6, versetto 14 al 18. Do not be yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? And he continues by saying, oh, what fellowship can light have with darkness? Non vi mettete con gli infedeli, sotto un gioco che non è per voi. Infatti, che rapporto c'è tra la giustizia e l'iniquità? Ed egli continua dicendo, o quale comunione tra la luce e le tenebre? What harmony is there between Christ and Belial? What does a believer have in common with an unbeliever? E quale accordo fra Cristo e Beliar? O quale relazione c'è tra il fedele e l'infedele? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God, as God has said, I will live with them and walk among them. I'll be their God and they will be my people. E che armonia c'è fra il tempio di Dio e gli idoli? Noi siamo infatti il tempio del Dio vivente, come disse Dio, abiterò e camminerò in mezzo a loro, sarò il loro Dio ed essi saranno il mio popolo. Do you see that? Vedete questo? If the wedding rings are very similar, Se le fedi nuziali sono molto simili, that means questo significa you must be in the likeness of Christ. che dovete essere alla somiglianza di Cristo. If Christ is holy, Se Cristo è santo, you must be holy. dovete essere santi. Now listen to this. Ascoltate questo. When he came, Quando egli venne, baptized in the Jordan River, battezzato nel fiume Giordano, the Spirit of the Lord descended on him. lo Spirito del Signore è sceso su di lui. He went into the wilderness, Egli è andato nel deserto, prayer and fasting. pregando e digiunando. He was strengthened. Egli fu fortificato. He was strengthened. Egli fu fortificato. He was fortified. Egli fu fortificato. When he came from there, Quando venne da lì, the Lion of the tribe of Judah, il leone della tribù di Giuda, he came for the enemy egli è venuto per il nemico and he conquered the enemy e ha conquistato il nemico and he did the wonders. e ha fatto i prodigi. He performed his ministry Egli ha portato a compimento il suo ministero and then he was resurrected. e poi egli fu risorto. Now listen to this. Ora ascoltate questo. That means Questo significa even you, the church, che anche voi, la Chiesa, you must enter the wilderness of repentance. dovete entrare nel deserto del ravvedimento. That is the revelation of John the Baptist Questa è la rivelazione di Giovanni Battista speaking with me che parlò con me on the 2nd of April, il 2 aprile 2004. 2004. In other words, he was telling me, go tell the church In altre parole, egli mi stava dicendo, vai a dire alla Chiesa the time has come che è giunto il tempo for her to exit, per lei di uscire, for her to leave now, di andare via, to leave the central business district, di lasciare il centro degli affari, to leave the city centers di lasciare il centro della città, of this world di questo mondo, where there is so much pampering, che vizia e coccola, where there is postmodernism, dove c'è il postmodernismo, and enter into the wilderness of repentance, per entrare nel deserto di ravvedimento, prayer and fasting, e pregare e digiunare, that you may be able to remove the flesh così sarete in grado di togliere la carne and depend on the word, e dipendere dalla parola, that you may be tested così sarete provati and found to be like gold,
e trovate di essere come oro. Listen to me, somebody. Ascoltatemi. When the Magi came, the Magi, Quando i re magi sono arrivati, when they came when Jesus was born at Bethlehem, quando vennero dopo la nascita di Gesù a Betlemme, they presented gold before him. presentarono dell'oro davanti a lui. They presented gold. Presentarono dell'oro. In other words, they said, In altre parole, loro dissero: you are the purity of God. tu sei la purezza di Dio, You are the royalty of God. sei la regalità di Dio, The kingdom belongs to you. il regno ti appartiene, The power and the wealth belongs to you. il potere e le ricchezze ti appartengono. Listen to me, somebody. Ascoltatemi. When he went to the wilderness, Quando egli andò nel deserto, he was purified. egli fu purificato. When the devil tempted him, Quando il diavolo lo tentò, he said, it is written. egli rispose: sta scritto, It is written. sta scritto, It is written. sta scritto. 3 times. 3 volte. God is telling the church, Dio sta dicendo alla Chiesa time has come che è giunto il tempo for you to go into the wilderness per voi di andare nel deserto of repentance, del ravvedimento, of prayer, della preghiera of fasting, e del digiuno, so you may depend on the word. così potete dipendere dalla parola, So you may say it is written. così potete dire sta scritto, So you may never be infants again. così non sarete più bambini, So you may mature up, ma sarete maturi, because it's coming for a mature church. perché egli viene per una chiesa matura. So you may live the book of James chapter 4, Così potete vivere il libro di Giacomo capitolo 4, verse 7. versetto 7. Resist the devil Resistete al diavolo and you flee away. ed egli fuggirà da voi. The mature church, La chiesa matura, the mature church la chiesa matura resists the devil. resiste al diavolo. Preparate la via. Il Messia sta tornando. Ritornate alla strada elevata, maestra della giustizia.